trasfigurazione versa il 16 febbraio 1917 sto addossato a un tumulo di fieno bronzato un acre spasimo scoppio brullica dai solchi grassi ben nato mi sento di gente di terra mi sento negli occhi attenti alle fasi del cielo dell'uomo rugato come la scorza dei gessi che pota mi sento nei visi infantili come un frutto rosato rovente fra gli alberi spogli come una nuvola mi filtro nel sole mi sento diffuso in un bacio che mi consuma mi calma